Prova, prova, prova. Bella regà, ben ritrovati dal vostro Boila. Io spero che la voce non sia troppo alta, ma dovrebbe essere ok. Siamo ritornati dopo un po' di tempo, però si è ritornati con lei, la nostra cara Samantina. CB650R, purtroppo ancora depotenziata, con uno specchietto un po' ballerino. Io ho fatto un po' di modifiche dall'ultima volta. Io ho cambiato le leve perché una mi si è spezzata. Io ho messo queste qui da AliExpress, molto carine, fanno il loro lavoro, vanno bene, non creano problemi. Pagate 30-40 euro. Adesivo per il grip sulle gambe, è più per l'estetica in realtà, che ci sta molto bene. Questo grigio bianco così. Monosella, cioè il coprisedile, tanto non porto mai nessuno. Ho pagato anche questo 50 euro per dare un tocco di estetica alla moto, una bella punta diciamo, dato che ha una sella per i passeggeri veramente tanto bruttina secondo me. E copricarter, perché già una volta l'ho graffiato. E per il resto basta, la moto è sempre quella, gli specchietti gliel'ho messi sotto. Qua vabbè, diciamo che è un po' down, ma nulla. Sono molto meglio esteticamente perché quando erano sopra rovinavano la linea della moto. Il problema è che sono un po' più scomodi e se devi sterzare completamente inizia a toccare. È proprio sul limite dello sterzo, quindi non è neanche troppo un problema. Poi più li tiri indietro e meno dovrebbero toccare. E ultima chicca è questo quick shifter montato qualche giorno fa. Devo dire che non mi sta piacendo molto, sarò molto sincero, e dopo lungo il video vi spiegherò il motivo. Diciamo che l'ho provato un po' in città così, non è che l'ho provato più di tanto sui passi eccetera. Infatti oggi siamo in tuta e andiamo insomma a provarla. Ok, per prima cosa benzina, che ho una tacchina, e poi andiamo su a provarla e vediamo com'è insomma. Le prime osservazioni. Bella cazzo, bella bella, porca puttana. Allora, come prima osservazione, per funzionare funziona, infatti il cambio senza la frizione qua è tutto molto fantastico. Il problema è che io ero convinto che anche a gas a manetta aperto la marcia entra, e invece non entra, cioè mi si indurisce il cambio, e per fare in modo che do la cambiata devo chiudere il gas, così. Il che non è così fluido come dovrebbe essere, ed è un po' macchinoso. È sempre meglio di dover usare la frizione per cambiare, però le prime volte devo dire che non riuscivo proprio a cambiare. Poi questo cambio vabbè inizia ad andare sopra certi giri, sopra i 3-4 mila, bisognerebbe usarlo, se no dà un po' di problemini, insomma non risulta fluido. Però ecco, per i soldi che ho speso tra montaggio eccetera, ho speso sui 250 euro da mamma Honda in concessionaria. Non ne vale troppo la pena, perché veramente non serve quasi a nulla secondo me. Può essere comodo, ma finché tu la vuoi tirare a full gas e non puoi fare la cambiata, non mi sta bene. Se io ho il gas un pelo aperto invece entra, per entrare entra, ma se inizia ad averlo appena ho la strada libera spalancato non va, cioè nel senso, io ho pensato sempre che fosse così. Non so se è la mia moto o questo cambio che è difettoso, è fatto così. Vedi che non entra, sto spingendo ma non entra. Devo chiudere il gas. Cioè, non lo so. Se ho il gas un filo aperto allora funziona anche, si sente proprio che stacca corrente al motore. Però ecco, insomma, non lo so, per 250 euro ne vale la pena sto lavoro? Non credo. Poi solo in salita, non è neanche in discesa, quindi non lo so. Io
Adesso l'unica roba che manca alla moto è ripotenziarla. Tra circa un mese, 3 settimane dovrei fare tutto. Metto uno scarico SC Project, l'RSC1 e la ripotenzio con una centralina nuova, mappa banco, eccetera eccetera. Che cazzo è? Eccola. Fornisce a pagare la cassa, ok. Posso già darli a te, intanto. Sono 20. Grazie. Dai che forse mi sta tutto. Fantastico. Perché non esce più? Oh. Non esce più. Mi prendi per il culo. Perché così? Ma perché ci mette così tanto? Fra, dai, facciamola al polso. Ma fra, ma cos'è sta roba? Cos'è sta cosa? Cioè, escono delle goccine misere. Oh, Dio santo. Che cazzo. Ecco, non venite mai al Kuwait, quello vicino a Spiazzi. Quello per andare a Spiazzi, non andateci. Vabbè, siamo pronti. Con sta cazzo di chiave che non vuole entrare. Boh, dai, andiamo a provarla. Vediamo com'è, insomma. Allora, quest'anno non ho ancora grattato il ginocchio, quindi vediamo se almeno oggi, che c'è abbastanza caldo, quindi un po' di grip dovrebbe esserci. Speriamo di grattarlo, insomma. Non punto a quello, però ecco, se dovessi riuscire a fare una piccola grattugia non mi lamento, mi dà una bella soddisfazione. Scaldiamo un po' le gomme. Casa! Mi ha grattato, signori! Let's go! Prima grattugia del 2025. Qua c'è una curva molto bella. Mica se l'ho grattata. No, non devo scalare. Giù. Oddio, stavo per beccare un uccellino. Che qua è strettissimo.
Madonna, mi è salita l'adrenalina, ve lo giuro. No, comunque quando vado giù a sinistra riesco ad aggrapparmi benissimo con la gamba destra, ma quello se la stava pisciando. Invece l'opposto, non mi riesco a aggrappare bene con la gamba sinistra quando devo andare giù a destra. No, ok, devo continuare, cioè, ok, no, ammetto che il cambio elettronico, nonostante quella cosa che ci siamo detti prima, è veramente comodo. Guida sportiva specialmente, che in realtà è fatto per quello, tanta roba. Bella! Bella! Mica che bella! Porca troia! Che cazzo sono, un atleta? Fai, muovi il culo veramente tantissimo! No, sono stata male, ops! Oddio, non mi ricordavo così bella sta strada. Saluta migrante. Strada chiusa. Strada chiusa. Ah. Scusi, è chiusa la strada completamente. Sa il motivo? Sì. Perché è il primo giro che faccio. Vengo sempre qua. Sì, sì. Ho capito, grazie. Grazie mille. Devo girarmi. Zia porco. Questo è un problema. Porca miseria. Ecco, è saltato tutto il giro. E mo dove cazzo vado? Beh, no, devo fare una foto qua. Toh. Zio Pera, che vista, Butei. E niente, per questo video è tutto. E ci sentiamo alla prossima. Ciao ragazzi.